La solidarietà c'è stata, semplici cittadini si sono fermati in Piazza Duomo al gazebo che da lunedì è presidio permanente dei lavoratori di ACC. Mi fa rabbia perché i soldi, la produzione c'è e mancano sti soldi, dovrebbero mettersi insieme quelli che hanno guadagnato tanto e dare una mano a loro. Loro pensano che ancora la politica possa fare qualcosa, però non avendo risposte non riescono a capire il perché di questo atteggiamento. Certo è complicato spiegare alla gente il paradosso di ACC, un giorno proiettata nell'Olimpo della produzione industriale made in Italy del compressore per frigorifero, l'altro gettata alle ortiche per il dietrofront dell'Europa e il voltafaccia delle banche. Oggi per buona parte della mattinata in piazza con i lavoratori la consigliera regionale Elena Ostanel. La sua presenza ha rotto il silenzio della politica, assente soprattutto in questi ultimi mesi, più cruciali per ACC. Io ho presentato già qualche giorno fa una mozione per il Consiglio regionale per impegnare la Regione del Veneto a prendersi in carico questa questione problematica, perché abbiamo 315 persone che rischiano di rimanere a casa in un territorio come questo dove è difficilissimo poi trovare un'alternativa al lavoro. Domani al Mise l'atteso incontro fra il ministro Giorgetti e i presidenti delle regioni Veneto e Piemonte che condividono il progetto Italcomp, ma, ha detto oggi il presidente Zaia, la vicenda si risolve con l'intervento di Veneto Sviluppo se si mettono in fila tutte le carte, se c'è un progetto industriale sostenibile. Si tratterebbe di un investimento non grande, circa 4 milioni di euro per arrivare ad una transizione e soprattutto un lavoro politico che è quello di sostenere la progettualità di Italcomp per fare in modo che questa azienda possa continuare a lavorare. In piazza nel pomeriggio anche il vescovo Marangoni. La peggiore delle cose è illudere le persone, perché su quello gli dai la mazzata finale. Si resta tutti un po' così, come scioccati, insomma. Va bene. Bene. Allora dai. Grazie. Grazie. Grazie per Arrivederci. Grazie ancora, grazie.